Sono un papà molto speciale, mi chiamo Babbo Natale, il vestito che porto addosso è un vestito vivace colore rosso. Cappello, stivale e cintura completano la mia figura, quando mi guardo nello specchio vedo la faccia di un bel vecchio. Viva il polo tra nevi e orsacchiotti, insieme a tanti gnomi grassotti. A lume fioco di una lampadina, leggo la posta fino al mattina. Nella stanza delle sorprese, in carti regali dal primo mese. Ho una slitta a nove renne, e scio sulla neve carico di strenne. Per non sentire la tramontana, mi copro tutto con la sciarpa di lana. Arrivo in città a notte scura, lascio le renne per una nuova avventura. Salgo svelto sopra il tetto, poi scivolo piano nel caminetto. Nella casa tutto tace, e a luce spente regna la pace. L'albero di Natale è luminoso, metti i giocattoli e mi allontano silenzioso. Dopo un dolcetto e un riposino, lascio la casa di ogni bambino. Al mattino tutto solo, sveglio le renne e via verso il polo. Durante il viaggio saluto tutti, i piccoli, i grandi, i belli e i brutti. A casa arrivo con po' d'affanno, mi stendo sul letto e dormo per un anno. Sogno una notte fatata e speciale, il tempo è passato e già Natale. Vincenzo Papaleo